Vai a vedere chi sei, Shaggy. Arrivo! Forse mi hai venuto un calo di zuccheri. Occhio alla bella! Solo pazzo! Vi mancavo? Fletto i muscoli. Ha funzionato alla grande! Fate spazio. Occhio alla testa! Scusa! A tutta forza! Edge Boy! Squadra blu! Sei una dottoressa scadente! Arrivo! Vittoria! Quanti sandwich hai messo?